Allora, reclamare, paccazza, pallotto la blizza, patrick halter, pro bsf, ptv mangara, paulino rivarco, pilonegette, poseido merre, quella pf, traffic 3b, promessa pk patto, blv Mezzo meccanico che inizia a prendere velocità Schieramento buono E al comando delle operazioni scatta prittv mangara, pro bsf di galoppo, a seguire il numero 1 di paccast, quindi paulino rivarco, all'argo di pallotto la blizza, prittv mangara in avanti Prittvuman che transita i primi 200 metri in 15 secco, paulino rivarco all'argo di prittv mangara, quindi il numero 1 di paccast Ancora prittvuman, paulino rivarco che sistema dietro, prittvuman che transita i primi 400 metri in 31 secchi, con paulino rivarco a seguire Poi ci allargo la sagoma di pallotto la blizza, che si mette in moto, paccast lungo i birilli, segue poi poseido merre, intanto 46-8 per i primi 600 metri di gara Con prittvuman gara in avanti, paulino rivarco, pallotto la blizza e paccast, l'errore di poseido merre, si va agli 800 metri di gara che vengono gestiti da prittvuman gara in 1 e 3 scarso, paulino rivarco a seguire Poi paccast, quindi il numero 2 di pallotto la blizza, allargo il 7 di prione, jet in avanti è prittvuman gara, prittvuman gara che transita il chilometro in 1,18 e 2 Paulino rivarco a seguire, poi paccast si allarga e entra all'interno promessa PH, più all'esterno c'è la progressione esterna del numero 3 Quindi prittvuman gara che controlla la situazione, prittvuman, paulino rivarco, allargo c'è il numero 3 di Patrick Alter In avanti è prittvuman gara, prittvuman gara ancora Patrick Alter allargo di paulino rivarco, paulino rivarco che ci prove si allarga ma comunque è prittvuman gara che allunga, allunga prittvuman gara Nel tratto conclusivo prittvuman non si fa prendere, viene a vincere facilmente nei confronti di paulino rivarco, vittoria per prittvuman gara in 2,4 e 8 Il ragguaio totale finale per la vincitrice, vittoria per il numero 5 di prittvuman gara